Ciao a tutti, amici del Capricorno. Benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami, Capricorno, tendenze energetiche generali per la seconda metà di gennaio 2023. Wow! Imperatore e la carta della stella. Devo dire che si prospetta un periodo di stabilità, un periodo con la carta dell'imperatore, probabilmente dove stabilirete determinate regole piuttosto che progetti o strutture da seguire per arrivare a quello che è un vostro sogno, un obiettivo. La carta della stella parla di quello. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta nello specifico. Io intanto come sempre vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi sono generali ed è facile che non risuoni tutto. Voi semplicemente prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi non dovesse risuonare proprio nulla o se voleste completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare ascendente, segno lunare o Venere. Se non, do- Se non sapete come unire il significato di più oroscopi, sotto nella descrizione del video c'è un link che spiega come fare. Sempre nella descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi e una serie di link a video che potrebbero essere utili o interessarvi, insomma. Allora, partiamo con un 7 di coppe, un 2 di bastoni, un re di bastoni, un cavaliere di bastoni, un 3 di bastoni, un fante di bastoni e un 10 di spade. Wow, tantissimi bastoni devo dire. 7 di coppe è una carta che parla di possibilità che si aprono, che vi arrivano, o semplicemente sono delle idee, degli obiettivi che fino ad ora non avevate valutato e che adesso iniziano così a farsi strada, diciamo. La carta del 2 di bastoni mi dice che in qualche modo siete in una sorta di indecisione. È una carta che da un lato vi fa guardare al futuro con fiducia, insomma, sognando anche un po', visto che abbiamo la carta della stella, ma dall'altro lato, guardate, le sento molto, potrei mettervele così. Da un lato c'è come la quotidianità, quello che vi fa sentire bene nella zona di comfort, dall'altro lato c'è il sogno, c'è quello che si vorrebbe raggiungere. Avere il re di bastoni qui e il cavaliere di bastoni lì mi dice che, allora, per qualcuno possono essere due persone diverse, ma in questo caso, avendo la carta dell'imperatore, sento che è come una vostra esigenza di sentirvi più sicuri di voi stessi, di sentirvi più sicuri per quello che riguarda il che tipo di progetti fare, come muoversi, che tipo di offerte o collaborazioni iniziare, ma nonostante tutto, ragazzi, il 2 di bastoni diventa 3. Quindi c'è un'evoluzione di questo progetto, c'è un'espansione anche io direi, ok? Il fante di bastoni è un suggerimento e anche il 10 di spade, li sento uniti. È come se vi volessero dire: non vi fate influenzare da quello che è stato il passato, perché adesso c'è una nuova vita, c'è un nuovo tipo di percezione, ricordatevi che la stella parla anche di destino, ok? Quindi è come se in un certo modo questa fosse la strada giusta. Voi tenete presente una cosa, per qualsiasi, diciamo così, situazione possiate affrontare, nel momento in cui i risultati arrivano è perché siete allineati con voi stessi. Quando invece i risultati non arrivano è perché bisogna correggere qualche cosa. Questo indicativamente, però io vedo che i risultati già iniziano e qui ci si appresta a quello che è la fine di un ciclo di sofferenza. Si aprono delle porte in questa seconda fase di gennaio, si aprono delle possibilità, ci sono prospettive di espansione. Bene, lo vedo un buon periodo. Andiamo a vedere con i mini tarocchi
di cosa si tratta nello specifico, cosa riesco a dirvi di più. Intanto vi comunico che è attiva una promozione fino alla fine di gennaio 2023. Se volete sapere qual è la lettura in promozione, potete ascoltare l'oroscopo dell'inverno perché lì lo dico. Andiamo a vedere 7 di coppe. Abbiamo un 8 di spade al contrario, la morte al contrario e un 4 di pentacoli. È come se prendeste consapevolezza di tutto quello che fino adesso vi ha limitato, di tutto quello che fino adesso vi ha fatto rimanere attaccati o diciamo nella vostra zona di comfort, all'interno delle vostre regole, ok? Quello che vi ha strutturato, direi, fino ad adesso. È come se si aprissero, vi toglieste la benda letteralmente, ok? Andiamo a vedere il 2 di bastoni. Abbiamo l'imperatrice al contrario e la giustizia al contrario. Ho come l'impressione che qualcuno nell'intraprendere questo tipo di scelte di percorso o di destino vada un po' contro probabilmente quello che ha imparato fino adesso, quelle che sono state le proprie regole, mi verrebbe da dire. O per qualcuno si tratta di magari lasciare indietro una figura familiare, quindi magari se avete ipotesi un progetto in un'altra città, potrebbe essere che per affrontare questo tipo di progetto dobbiate allontanarvi magari da una figura per voi importante che essendo l'imperatrice può fare riferimento a una madre, ok? C'è la giustizia al contrario, quindi è come se aveste la sensazione di fare un'ingiustizia verso qualcuno. Andiamo a vedere il re di bastoni, abbiamo un 8 di pentacoli, il 10 di coppe e il 3 di spade. Sì, ripeto, è come se il lavoro vi portasse lontano dalla famiglia o qualcosa del genere. Cioè, in realtà vedo che la situazione è ai fini di raggiungere un compimento a livello familiare, a livello di coppia, a livello di azienda. Cioè si fa tutto questo per raggiungere il 10 di coppe, ma c'è sempre un 3 di spade, c'è qualche cosa qui che bisogna elaborare, una ferita che bisogna elaborare e credo che molto faccia riferimento a questa morte, questo 8 di spade, quello che si è lasciato indietro, come se ci dovesse essere una sorta di distacco da questo 4 di pentacoli. Andiamo a vedere il cavaliere di bastoni. Giudizio e temperanza, guarigione, notizie dal passato, equilibrio. Cosa vi posso dire? Presa di consapevolezza. È come se prima di fare qualche tipo di mossa aveste bisogno di mettere, diciamo, in equilibrio quello che è la parte pratica, se vogliamo, da quello che è il desiderio, il sogno, l'obiettivo. La temperanza parla anche di mettere in equilibrio quello che è la parte emotiva con la parte mentale. E anche qui lo sento un po' la parte materiale, l'energia yang, quella che pensa, quella che struttura, quella che fa, che agisce, e l'energia yin, che è esattamente quella della stella, che è un'energia di percezione, di ascolto. Andiamo a vedere questo 3 di bastoni. 4 di spade, di nuovo una carta di guarigione, ragazzi. 5 di pentacoli e il papa. Io credo che qui abbiate bisogno di staccarvi dall'essere riconosciuti dagli altri. Quando c'è un 5 di pentacoli e la carta del papa, ho come la sensazione che ci sia una sorta di sensazione di dover essere convalidati nei vostri desideri, come se qualcuno vi dovesse dire no, sei sulla strada giusta, fai bene a fare quello che fai, insomma. In realtà, cioè, ve l'ho già detto prima, quando i risultati arrivano è perché siete sulla strada giusta, ok? Staccatevi da questa mentalità di scarsità, perché il 5 di pentacoli parla di una delusione, di qualcuno che fa la vittima, che si lamenta molto vedi,
vedete, dice guarire quello che è l'atteggiamento, ok? Diventare più, tra virgolette, innalzati, e che è quello che un po' vi chiede anche il giudizio, no? Il Papa è il traduttore, colui che canalizza i messaggi dall'alto e li concretizza, li verbalizza, diciamo, li divulga. Può anche essere che abbiate bisogno o incontriate, diciamo così, un mediatore che vi aiuti a riportare in equilibrio questa situazione o a darvi una direzione su tutte queste possibilità che si aprono, eh. Andiamo a vedere il fante di bastoni. Fondamentalmente per uscire da questa energia del 5 di Pentacoli basta smettere di lamentarsi e invece che lamentarsi su quello che non va, iniziare a fare qualcosa per far andare quello che non ci piace. Allora, il fante di bastoni è spiegato da un appeso al contrario, un 6 di bastoni e la regina di spade al contrario. Anche qui è un suggerimento, come vi dicevo prima, a lasciarvi indietro certe cose. La carta dell'appeso al contrario parla di uno sblocco. Qui sento che, diciamo, agiranno a favore queste due carte, il giudizio, la temperanza e il papa. E il 6 di bastoni parla proprio di quello che è il riconoscimento. Il fatto che ci sia la regina di spade mi fa pensare che ancora non ci sia tutta questa chiarezza mentale, perché giustamente è un processo. La regina di spade è comunque un arcano minore, diciamo che l'energia è un po' più leggera rispetto a quella della carta del giudizio, però comunque si sta andando verso questa conclusione. Andiamo a vedere il 10 di spade. Arriva un riconoscimento, ragazzi. Se qualcuno sta aspettando un contratto con la carta del Papa, ci potrebbe essere un contratto. Sento che se è una questione lavorativa, una volta che vi togliete di mezzo certe idee e valutate realmente quali sono le possibilità concrete e vi togliete quelle che sono le illusioni, inizierete un pochettino a vedere più chiaro, secondo me. Allora abbiamo un fante di pentacoli e un 5 di bastoni. Sì, ho la sensazione che qualcuno toglierà di mezzo la concorrenza. Non so perché, ma ho questa sensazione che si sbloccherà qualche cosa, magari proprio per destino, o chi lo sa, può essere proprio per questo mediatore che incontrerete. Il consiglio che vi danno le carte è di non perdere l'entusiasmo, fondamentalmente non mollare mai. Le cose sono un processo, arrivano pian piano. Poi, come vi dicevo, più siete allineati con il vostro percorso di vita, con voi stessi, più siete coerenti con quello che pensate, quello che dite, quello che fate, più i risultati arrivano in fretta. Questo così per darvi un'indicazione, per capire se quando vi fate la domanda ma sto facendo bene, sono sulla giusta strada, ecco questo può essere un indicatore. Ok, allora, pienezza e una nuova visione. Wow, carta dell'appeso. Nuovi inizi. Quindi c'è un asso di denari, si parla di doni, si parla di aiuti che arrivano anche dal divino, si parla di qualche tipo di seme, che è già stato piantato e che ha solo bisogno di tempo per crescere. La temperanza è anche la pazienza. E la nuova visione è proprio la carta dell'appeso. Quindi sento che tutto questo lavoro che andrete a fare, diciamo, tra la terza e la quarta settimana di gennaio, per capirci, vi darà la possibilità di vedere le cose da un'altra prospettiva, ed è da lì che poi arriva la fine della sofferenza. Qualche cosa che voi avete sempre integrato in un certo modo, è come se vi si aprissero gli occhi ad un certo punto e vi rendeste conto che, beh, vi eravate attaccati forse a cose che non erano poi così importanti. C'è anche da dire una cosa, quando succede qualche cosa con qualcuno, prima di attaccarsi a quella persona mi ha detto però qui, però lì, cercate di filtrare in che momento la persona ve lo dice, perché se magari vi dice qualche cosa in tono arrabbiato è perché quella persona lì è arrabbiata per i fatti suoi, non necessariamente perché ce l'abbia con voi. Poi che tipo di persona? Perché se è una persona che vi dice qualche cosa di cattivo, ipotesi, perché è cattiva con tutti, ok? È un problema della persona la cattiveria. Se invece
vi dice qualcosa di, cioè dice qualcosa di cattivo solo a voi perché magari c'è qualche cosa con voi. Però ecco, non prendete sempre tutto sul personale, cioè nel senso molte volte le persone si comportano come si comportano perché hanno il loro momento di vita un po' turbolento. Quindi non è detto che siate voi la fonte del loro stress, diciamo così. È anche un modo per togliersi importanza, no? Per smontare un pochettino l'ego. Non è che sono sempre tutti lì che ce l'hanno con noi. Mm? Bene, un'ultima frase, giusto per darvi uno spunto ulteriore per pensare. Allora, vediamo un po'. Perché mi è difficile ricevere e in effetti vi faccio notare che la carta della stella dà con tutte e due le mani, mentre la carta della temperanza è uno scambio tra una mano e l'altra. Quindi dovete liberare una mano per permettervi di ricevere. Poi abbiamo perché mi è difficile assumere un rischio. Difatti qui all'inizio vi dicevo la zona di comfort. Qui c'è da fare un movimento con questo cavaliere di bastoni, ok? Da assumersi dei rischi, giustamente. Bene, amici del Capricorno, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, insomma, che sia stata di ispirazione. Se sì, potete mettere like, potete iscrivervi, potete condividere. Ogni tipo di supporto per me è molto importante e di fatto voglio ringraziare tutte le persone che lo fanno sempre, quindi grazie a tutti quanti del vostro appoggio. Io vi mando un grosso abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!